Musica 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 Is tu destino Sabida da tronca Musica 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 e il mare divertente un d'ascudreles ti hanno ingolito la senda mille sempre soffre un d'ascudreles ti hanno ingolito la senda mille sempre soffre un d'ascudreles ti hanno ingolito la senda mille sempre soffre la senda mille sempre soffre la senda mille sempre soffre e non te fie insieme continuati è questo invoquente Suggoromeno, torre di ass'allegrià E la tristura, sin aiutà suento Sono versos miei improvvisati a tutti i giorni Gioia e contento Sono versos miei improvvisati a tutti i giorni Gioia e contento Sono versos miei improvvisati a tutti i giorni Sono versos miei resi Scogorginà Sono versos miei Giovanetto si sta di attento Su mondo è troppo umano Sa farina che è giudente No escusa, roba che è spane Sa farina che è giudente No escusa, roba che è spane Grommi, grommi E le tue rinna Adio, gioco Adio, allegria Pita mia, innocente No escusa, roba che è spane La bianca La bianca La bianca La bianca Siccolate delicare, le adugana si speranzia, questa prima vizia mia, le adugana si speranzia, dromi, dromi pizzeria, dromi, dromi, pristica mia, dromi, dromi, pristica mia, dromi, drum, Vieni! Non pensi che ti staggo? Lì, in approccio lì ... L'hai assaggiata? L'hai assaggiata? Guarda, questo film è un nuovo video, non si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette, ma si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette, ma si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Oggi aspetta che si trasmette da tutti gli anni Ops! sono quei maiali dove sono i maiali? vieni furia e zara qual è furia? quella la madre furia è vecchia è vecchia quanti anni ha? a me abbiamo tre a te già ti sto prendendo vi sto prendendo tutti e tre guardate adesso venite che vi faccio vedere è il buio dai dai avvicinati che ti diprende a me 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, sono i più buoni? No, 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 non stanno chiamando nomi. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Sì, ha più paura lui di te. Sì, ha più paura lui. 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 Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui. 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 Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura. Sì, ha più paura lui.